Non va questo, vedi? Pensa alla roba seriamente! Salve! Maestro, io ho finito! Arrivederci, maestro. Guarda che capolino che mi hai dipinto, fa schifo. Tutti mi hanno preso per il culo. Non capisci proprio l'arte. Comunque quando torno te ne faccio uno migliore. Avvisa la mamma che io parto. E finalmente così arrivai nella città della cultura. Volevo realizzare il mio sogno, affermarmi come scultore d'avanguardia nella città che era stata trampolino di lancio per i più grandi scultori italiani e stranieri. I guadagni della mia vita di imbianchino sarebbero stati impiegati bene. Pronto, Marina? Sì. Ciao, sono Donato. Chi? Donato. Ah, Donato. Sono vicino a una chiesetta romanica. Sì, c'è un cartello, c'è scritto San Giovanni Battista. Va bene. Tra 10 minuti sono da te. Ciao. Aspettavo da tempo l'incontro con Marina. Mi aveva sempre fatto impazzire. Ero venuto nella città della cultura per cercare il famoso Mastrovito, uno dei grandi scultori italiani del Novecento. Marina mi disse che era ormai novantenne e dirigeva ancora il suo laboratorio artistico. Una bella notizia. Rimasi deluso però quando Marina mi annunciò la sua partenza e il tanto sospirato incontro con lei andò in fumo. Arrivederci, buonasera.
ecco Donato, queste sono le chiavi di casa. Adesso devo proprio scappare. Ciao. Ciao, grazie. Era il primo giorno della mia nuova avventura artistica. In mattinata andai a trovare Mastro Vito nel suo laboratorio. Maestro, va bene. Perfeziona un po' il naso qua. Maestro, ciao. E tu chi sei? Donato Muscogiuri. Io vengo da lontano, dal profondo della Puglia. Sa, ho sentito molto parlare di lei, di questa città, della sua cultura e delle sue associazioni culturali. Te sono molto, sono così attive. Io, sa, ho intenzione, ho in mente una grande idea, ispirata proprio al vostro tufo. Basta. Mi sono stufato. Ma maestro. Non ne voglio sapere più di queste cose. Tutta una vita a lavorare il tufo. E che mi trovo? Niente, ma fece arabo. Chi ti ha detto che questa è la cultura culturale? Ma maestro, solo voi potete indicarmi qual è la cava migliore del posto. So che qui hanno scolpito i migliori scultori americani. Ma quali americani? Chi l'ha fatto le sculture? Io. Maestro, queste cose bisogna scriverle. Ma dove stai a pensare? Noi nei libri non entreremo mai. La cava migliore è quella di Paternostro. Là. Va. Eh sì, ma chi mi può accompagnare? Chi ti può portare là? È Damien Utrero. Salve, è lei da Milano Tre Ruote? Sì, ma vedi che 4 ore. Senta, io dovrei andare alla cava Paternoster a caricare dei tuffi, mi potrebbe accompagnare? Sì, si posso portare io, sì. Si può fare? Sì, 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 sì. Ok. Possiamo andare. Perfetto, grazie. Damiano, vieni dietro! Thank you.
shades, magic, high heel shoes, and an alligator hat. Scelti i tufi, mescolai con cura i colori. E infine andai a proporre la mia mostra dei tufi colorati alle tanto decantate associazioni culturali. Ero certo che avrebbero con entusiasmo organizzato l'iniziativa di un giovane promettente come me. Buongiorno, sono Musco Giuri, scultore salentino. Vorrei organizzare una mostra di scultura con voi, perché siete l'associazione culturale più importante a livello locale. Mondia! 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 Che delusione, solo porte in faccia. Ma dov'era la città della cultura? Mi sentivo stanco e abbattuto. Ma dovevo con tutte le forze reagire. Mi nacque fulminea un'idea. Pensai di organizzarmela da solo, la mostra di tufi colorati, nella piazza centrale della città. Così l'avrebbero vista tutti i cittadini, anche se mi è dato fondo ai miei ultimi risparmi. La voce è bella sentita come la stessa componente, eh? La mia mostra suscitò pareri disparati, dalle osservazioni colte a quelle elementari che scambiavano le mie sculture per panchine messe a disposizione dall'amministrazione comunale. Lei a chi si ispira per il colore? Come ti chiami? Come ti chiami? A Warhol oppure andando un po' più indietro alla scuola dei dadaisti? No, veramente è una mia idea. Ma, signori, questa è la mia mostra. Il giorno dopo mi recai in piazza per cercare Mastro Vito. Ero ansioso di informarlo che la mia mostra di tufi colorati era stata inaugurata. Per me era una grande vittoria personale. Maestro, salve! Maestro, ce l'ho fatta! Ho realizzato il mio sogno! Ho allestito la mia prima mostra di tufi colorati! Vabbè! Sono giù in piazza, andiamola a vedere! Dai, dai. Oh, forza! Maestro, i tufi dove stanno? Se l'hanno fregato! Chi? Voglio fare un Ma come, solo quelli colorati, è quello grigio! Quello rappresenta l'anima grigia di questo popolo. Ecco perché non se l'hanno preso. Possibile, si fregano i tufi! Dopo che si hanno preso tutto da questa città, gli abitanti non fanno altro che raccattare. Ha capito? Oh. Figli miei, questa è la cultura della povertà. E adesso come faccio? Non ho più una lira! Motor dog è. Questa è la città della cottura. Lo so, ci mangiamo, fa mocca lo produce. Dopo la cena col maestro, decisi di partire. Dal vecchio scultore avevo imparato una grande verità. Importante è credere nella libertà delle proprie idee, lasciando direttamente al pubblico il giudizio finale. Mastro Vito mi scrisse che i tufi della mia mostra non erano andati perduti. Gli abitanti se ne erano appropriati. Man,
senso. Been away so long I hardly knew the place. Gee, it's good to be back home. Leave it till tomorrow to unpack my case. Honey, disconnect the phone. I'm back in the USSR. You don't know how lucky you are, boy. Back in the US, back in the US, back in the USSR. L'arcobaleno di tufo è un linguaggio immortale, pur se vola nel vento o si perde al momento. Non finisce mai male. La vittoria è il finale. Anni dopo la mia esperienza nella città della cultura, mi affermai. Parigi, Londra, Berlino, Milano arredarono le loro piazze con tufi colorati, usati come panchine. Lascio lo salento, non bruciamo con l'orecchie, calo tenimo in capo e lo tenimo in giallo cuore. Abbascio lo salento, non bruciamo con l'orecchie, calo tenimo in capo e lo tenimo in pietto. A tu stai la moda, cani lì futtimo, lo raggarrangiato ni tu la capo. De notte e de giorno me lo canto in capo, calo ritmo in giallo cuore. Maccia sudo e lo stile della capo. Ma bessuto, ma la tradizione non maggio cerrato. E con lo dialetto laggiù colorato. Cade la cultura del mio rispetto. Te la ripeto che a me brucia un pietto. Cade notte e giorno me lo canto a capo. E a capo me lo canto a capo. A capo me lo canto a capo. E abbascio lo salento, non bruciamo con l'orecchie. Calo tenimo in capo e lo tenimo in giancore. Abbascio lo salento, non bruciamo con l'orecchie. Calo tenimo in capo e lo tenimo in pietto. Come sulle sinesse del mare. Dure che pum insieme mai giusta bene. E lo messaggio è te calo orecchie con lo sole. La vita mia lucisce e mo te dico per cene. Fuego che parla di radice, cultura e tradizione. Le tenimo diverse ma tutte li mo rispettare. Parla pure dei problemi, le guerre e amore. E qui giocatini di Inge e fuori. Perciò in Giamaica mi piace l'orecchie. In America mi piace l'orecchie. A Londra e in Francia mi piace l'orecchie. Furo in Italia mi piace l'orecchie. Mo il zumba qui